messaggi sempre di molta calma ancora, perché tutti sicuro siamo molto ottimisti, fiduciosi per il 2012, tutti vogliamo far bene, però non corriamo da soli, quindi bisogna lavorare un po' di più degli altri, bisogna fare un po' meglio degli altri e sono sicuro che possiamo farcela perché siamo la Ferrari, quindi questo è il primo punto. Vediamo, sicuro quello che possiamo dire è che tutti faremo il 120% per l'anno prossimo fare un po' quello che non abbiamo potuto fare nel 2011, e sia Felipe che io abbiamo tantissima voglia che comincia velocemente la prima gara perché siamo molto ansiosi, quindi niente, augurare a tutti quanti un buon Natale, un buon 2012, salute, felicità e siamo qui per questo. Grande, sì, grande come Fernando, e passiamo naturalmente a Felipe, il messaggio scuderia, quello del Formula 1 abbiamo già... Buonasera a tutti. Anche quest'anno ci stai rovinando l'intervista, Ma perché stai parlando un video? A parte le intrusioni, anche quest'anno siamo alla cena di Natale della Ferrari 2011. Si sta mangiando benissimo. Ne abbiamo già combinati di tutti i colori. Della serie Fantozzi 1 e Fantozzi 2. La vendetta andata e ritorno col biglietto. E siamo su una macchina graziosa. Sì. Proprio scarsa, diciamo. Come si chiama questa macchina? FF, ovviamente Ferrari. E dove siamo? Siamo alla cena di Natale di Maranello, quindi fuori cosa vedete? Vedete, non il reparto corse per adesso, ma vedete tutti quelli che smangiucchiano felici e contenti. Compresi noi fra poco, potete contarci che ci impegneremo molto. Quindi vi salutiamo e vi rimandiamo al prossimo filmato. Ciao. Ciao. Però io per esempio il rapporto con la sanità per me è ridotto al rapporto con l'oculista, questo sì, io sono diventato miope. L'altro giorno sono entrato in un ambulatorio dicendo dottore, ci vedo ogni giorno un po' meno. Lui mi ha accompagnato gentilmente alla porta e mi ha detto d'accordo, ma adesso esca dalla mia macelleria. Grazie, è stato un applauso, facciamolo, prendiamolo, raccogliamolo a loro. Questi sono questi aforismi, ecco, lasciamo anche illuminata la sala che va bene così. Questi sono aforismi, sono pensieri sparsi, gli argomenti possono cambiare, però resto sulla sanità ancora un attimo perché ci permette di mettere a fuoco anche il nostro rapporto con i luoghi comuni. Cos'è un luogo comune? Il luogo comune è una cosa che tutti pensano, che poi in realtà magari non è proprio così come si pensa. Per esempio si dice che la prostituzione sia il mestiere più antico del mondo. No, non è vero. Non è assolutamente vero, il mestiere più antico del mondo è il dentista. Solamente dopo, in un secondo tempo, alcune donne hanno cominciato a prostituirsi per poter pagare la parcella. Infatti all'origine il detto era la donna batte quando il dente duole, e va bene, ci sta. Chiuderei questo discorso con un discorso sul fumo, sia chiaro per tutti, il fumo fa male. Il fumo fa male, io sono uno che predica bene e razzola male. Sono entrato nel tunnel del fumo, non riesco più a uscire. Un mio amico mi ha detto: Flavio, fai come me, fuma solo dopo aver fatto l'amore. Io così sono riuscito a smettere. No. Le statistiche sono importanti, chiaro, le statistiche hanno un valore importantissimo, noi siamo sempre soggetti alle statistiche, alle indagini di mercato di ogni tipo. Ora, alcuni dati statistici. Intanto, è risaputo che dalle parti di Arcore un uomo su due preferisce 2 donne su 1, e questo va così. Però hanno intervistato anche un campione di sole donne, hanno fatto la fatidica domanda: con chi ha tradito suo marito? Il 90% ha risposto con l'idraulico, il 10% ha risposto con chiunque, il mio marito è sempre via a fare l'idraulico. Ecco. E per chiudere,
fermi che non ho ancora finito, le statistiche dicono che la maggior parte dei maschi fuma dopo un rapporto sessuale. Quindi se le cose stanno così, sui pacchetti di sigarette non dovrebbe esserci scritto fa male alla salute, ma com'è andata, vecchio maiale? Grazie, ciao! In tema natalizio facciamo un bel video al presepe, poi qua si vede l'hotel dove siamo, poi qua c'è il municipio e qua c'è Paola Pedo e Giorgio Serci. You're on the telephone telling me that she's gone. Now we've been down this road a million times before. 'Cause it's a sweet sensation thinking of all that hot temptation. You know it's going right where you want. Yeah, you know what's going on. I keep breaking my own rules, playing your love fool, trying to forget about the consequence. We keep saying we should, and yeah, we know we could stop. But really what it all comes down to is it feels so good, it feels so good when I'm in your arms. Don't you know it feels so good, it feels so good, it feels so good. You say it's dangerous, you don't wanna be exposed, but I know you're liking this and you're not gonna let it go. But it's a sweet sensation thinking of all that hot temptation. I can't stop, you know it's going right where you want. Yeah, you know what's going on. I keep breaking my own rules, playing your love fool, trying to forget about the consequence. We keep saying we should, and yeah, we know we could stop. But really what it all comes down to is it feels so good, it feels so good when I'm in your arms. Don't you know it feels so good, it feels so good, it feels so good. It feels so good. Just move with me, move with me, move with me. I keep breaking my own rules, playing your love fool, trying to forget about the consequence. We keep saying we should, and yeah, we know we could stop. But really what it all comes down to is it feels so
Buonasera. Signor Serci, anche questa volta siamo giunti alla fine di questa avventura. Eh sì, il weekend è finito purtroppo, però Ormai abbiamo salutato tutti, Mauro Apicella del Ferrari Club. siamo rimasti gli ultimi praticamente, quindi come sempre spetta a noi chiudere il weekend fantastico che abbiamo passato. E insomma, se ne va via anche quest'anno con un'altra bella avventura. Già, Dietro di noi potete vedere la zona delle prove della Ferrari, della struttura test che non abbiamo provato. che non ce l'abbiamo fatta neanche stavolta, però potete vedere che i mezzi non sono niente male. E insomma, alla prossima avventura.